Lantena di fitti Avete finta voi? No ma cos'è solo quarto? Non vedo niente Vabbè Non penso serva a fitti Serva a fitti Intanto va a fissare Comunque passiamo quasi da sconfigg Questa è la seconda forma A me incerto è venuto fuori col morto Vero? Ma è morto? Gatti di basso dice che non puoi caricare la casa Vero? Sto trovando terra aria a piccelare Sto trovando terra aria a piccelare Che non è morta Però gli manca pochissimo Allora continua quando arriva in tempo per me Visto? Ho sparato a mezzo da un lancio di armi Visto? Ho sparato a mezzo da un lancio di armi No ma se la rosa è morto La pianta se la prende con me adesso Eh? È morta è morta! No è viva è viva! Ma io la fissi da morta Ma io la fissi da morta A me è detto che la pianta è morta Ah ma io l'ho vista esplodere Però viva ancora Il rosa è stato combato adesso Per farse la spitta Giallo il dungeon è cambiato Il dungeon è anche palote Era a destra Non so Gli sto messo male con l'hugger Si è praticamente impossibile Ma non ha stanza No Cioè rendetevi conto ho visto ancora Oh Non lo so Non lo so No No Hai fatto conto ho visto anche il rosa E' stato affermato le altre piante E' come E' quella distanza Comunque dobbiamo andare in giro